O Padre Eterno non chiude il rubinetto e qua piove, piove, piove. C'ho una sigaretta e non so come mi appiccia. Tieni un fiammifero. No, Delia, entra, no? Che ti vuoi bagnare tutta? No, io c'ho un impegno. E allora ti dovevi portare l'ombrello. Cortese. Piove in tutta Europa. Quando mai piove solo a Roma? È meglio che faccia una telefonata, tanto per educazione. Più Damien Diderot 4567. E chi ti scrive da Parigi? È il fratello mio. Perché? C'è una maleducazione che è una cosa fantastica. Per una volta che mi scordo di pigliare la borsa, poi dice che sto fissata. Qual è di questi? Come che te dico sbaglio? Ma come, non conosci tuo fratello? Siccome che sono 15 anni che non lo vedo, che è partito che ero giovanissima, è logico che non mi ricordo come che è fatto. Sta di le cose senza che conosci i fatti. Piove, che guaio, qua pure a casa mi s'allaga. Pronto, Luigi. Devo fare uno scherzo. Dammi Parigi, Diderot 4567. E come si chiama questo fratello tuo? Si chiama Claudio Onesti, perché? Niente, così. Accidenti, mannaggia. C'ho un'antipatia per il nylon bagnato che è una cosa terribile. Qua fino al ginocchio, ma schizzando. Pronto, qui Roma. Delia? Vieni, c'è tuo fratello al telefono. Ma che sei impazzito? Pronto, Diderot 4567? Monsieur Claudio Onesti all'appareil, s'il vous plaît. Tu, parla. Ma che servi? Pronto? Che sei, Claudio? Io so Delia. Beh, ma che ne so, è stato uno scherzo di questo... Ma quanto sei cretino proprio, che piove a Parigi? No, perché qua piove. Stai bene? Io sto bene. Sì, sì, venga a Parigi, sto fresca. Ehi, non fare più di 3 minuti. Beh, ciao allora, Ciao. Sì, ciao. Ma proprio matto. Ma non sei contenta? Me le vuoi dare queste 1500 lire? Ma che devo impazzito? E che le devo pagare io? Ci hai parlato o no con tuo fratello? Io non ho parlato proprio con nessuno. Può essere pure che non era lui. A me Parigi non me l'ha detto nessuno. Prima che tiro fuori anche 10 lire lo devo vedere con gli occhi miei. È schiuvuto. È una cosa fantastica.
andare? Non vedi che ce ne sta un'altra a 2 centimetri di distanza? Basta un colpo di vento che è tutto un contatto. Ma quale contatto? Ma stia tranquilla, qui non succede nessun contatto. Ma fissi bene? Guardi un po' prestino perché devo uscire. Non si preoccupi, esca pure e vada tranquilla, tanto ce la fa tutto in terrazzo. Latte e noci, ne mangio più per 3 mesi. Mamma mia, sta casa mi pare il ministero stamattina. Aio, devo uscire. Ma non si deve parlare di quella cosa? Beh, non posso, c'è un appuntamento e già sto in ritardo. Ho perso tutta mattina con operai da TV. Ti sei fatto un altro televisore? Beh, per forza, tante volte uno va a vedere 2 canali in contemporaneo. Pina, che c'è il vento? Sì. Allora fammi via il foulard. Magari esco con te, così parliamo del negozio. Oppure resto qui e ti aspetto. Oppure vieni un altro giorno, te pare? C'hai di quelle risposte che uno dovrebbe litigare ogni momento. Beh, uno non chiede di sta casa di uno quando che vota, scusa. Che? Ti chiudi pure il bagno? Beh, certo, c'è un capitale in medicine. Beh, per telefono? Ah, il telefono, me lo scordo sempre. Beh, ma scusa, ti devi da fare una cura per memoria? Pina? Fitte, muovi? Guarda che non basta da di pronto, bisogna che ti ricordi di segnare tutti i nomi, altrimenti non me ci ritrovo. Ma che, ci hai messo pure il lucchetto? E beh, che ti importa? Devi solo ricevere le telefonate mie, mica devi chiamare a te, no? Ma ti metti a risparmiare proprio su tutto? L'ascensore per te non esiste. C'ho altro da fare che fare a scorte dei monetine da 10 lire. Beh, quando si parla del negozio? Dico, a parte che ci credo poco, io ho già investito molto. Scusami se insisto, ma è una vera occasione. Fa che la perdiamo e non si presenta più. Di che ci famo noi del negozio? Beh, la rosticceria, che so, una pizzeria. Così me ci vuole qualcuno che ci bada e se mangia metà introito. Queste sono imprese da uomo, accidenti agli uomini. Dalla vostra nascita riguarda il vostro futuro. Ogni donna, ogni giovane si può indovinare. Dal giorno che siete nati, come vedete, riguarda la vostra costellazione. Non dovete sbagliare niente, basta provare per credere. Fatevi tutto e comprate il biglietto e aprete il vostro futuro. Giorno e mese tutto. Dalla vostra nascita riguarda il vostro futuro. Ogni giovane si può indovinare. Dal giorno che siete nati, come vedete, riguarda la vostra costellazione. Non dovete sbagliare niente, basta provare per credere. Fatevi tutto e comprate il biglietto e aprete il vostro futuro. Mi devi proprio da scusare, ma mi era partita una calza. Che? Io mi credo proprio di sognare. Quando non mi piace questo colore. Beh, perché? È una cosa proprio terribile. Oh, a me mi piace. Ah, senti, aspetta un momentino perché devo andare un momento da mia cugina che ha portato a far benedire il gatto. Tocca, guarda, se non c'è l'orologio ti avverto che è quasi mezzogiorno. 2 minuti soli, eh? Oh, Sandro? Aia, e non mi dà sempre sti pizzicotti, no? Signora, aspetti, ne facciamo un'altra. Tenga la gallina. Così, grazie. Mimmola? Mimmola! Che vuoi? E via qui, no? Senti, mi devi dare la chiave perché oggi c'ho da fare con Sandro. Ma zia s'arrabbia. S'arrabbia. Inventi qualche scusa, no? Io non invento nessuna scusa, te lanci da te. Grazie, dove vai? Ma te l'ho detto, uffa. Ferruccio, questo è proprio il genere di casa mia. Parigi cara, Parigi bella, cara. Signorina? Sì? Scusi, Parigi in che senso? È il mio cane che si chiama Parigi. Dico Parigi proprio nel senso della città. Sì, Parigi. Cara, la mia Parigi che si è spaventata. Dico ancora 2 minuti che mi fai aspettare e mo' chiuso. No, sai che è successo? Devo tornare a casa. Zia mia si è intesa poco bene e c'ha bisogno di me. Ma io l'avevo preso per te l'appuntamento. Mi dispiace proprio tanto, ma è motivo familiare. Ma te l'avevo chiesto prima, poi può essere utile pure per te. Qua non ci si capisce manco più fra italiani. Stamattina ho cacciato da casa un'amica mia che veniva per gli interessi miei e che merita molto più di te. In più c'avevo l'operaio che mi stava a mettere a televisione. Una mattina proprio che logica e non potevo uscire da casa. Sai che ti dico? Che sei una maleducata, che è una cosa che una donna gli ha mai portato bene. Comunque io occupami di te ho chiuso. Ma che carattere impossibile. E voi avete una generazione che è una cosa che non si regge.
che fai lì? Vieni qua. E dove vorresti andare? A Ostia, mi serve il mare come sfondo. Come siamo romantici. Non mi potevi telefonare prima, mi hai fatto litigare con un'amica mia. E prima non lo sapevo. C'hai sempre delle belle gambe. E c'ho sempre una bella fame. Con sta fame, monta va. Vedi Parigi. Pronto? Sì, sì? Chi è chi parla? Oh, simpatica figura, salute per voi alla Grazia Bella. Sì? Elvira capisce? Ci pensa Elvira? Chiamo subito vera amabile creatura. Vera? Vola, vola. Tutto a posto, Delia? Hai visto che carina francese? Modello bene, seta scadente. Elvira si intende? Per forza, prodotto francese si compra per il modello, gli importa assai da seta allora. Ho dato il mio parere. Beh, Il diplomatico milanese, sentito alla voce, auguri per te. Hai capito questo? Mi è ripassato da Roma apposta. L'ho conosciuto sul set è bello. Ci siamo sbronzati al ristorante. io non te capisco a te. Sempre su giù per trenni, senza contare spese. No, e che spese? Solo il prezzo del biglietto, che poi c'è modo di recuperarlo col 1000% di guadagno. Ma tu non realizzi che sul set e sulla freccia ci vanno tutti meglio d'Italia. O attacchi i bottoni col fumo che ti dà noia o che ti fa accendere. Oppure al ristorante che è pure più redditizio perché mangi e bevi o guardi. Insomma, impieghi 10.000 per biglietto, ma alla fine te ne ritrovi 100. Sì, te danno 100 a te, che te credi, Soraya? Per esempio, scusa, andata e ritorno in Sud America costa 360.000 lire. 16 giorni di navigazione, tutto spesato. E lì ti incontri magari un allevatore, un ingegnere, un ministro, quello che vuoi. Impieghi una cifra e guarda i soldi che puoi guadagnare. Quanto è bello qui meglio di Fregene. Devo pure venire a de mare. Io l'ultima volta che ho fatto Napoli-Genova, non ti dico che investimento. Ti ho fatto vedere l'ultima serie. Ma che te ne fai? Ce ne avrai 6.000? Con questi sono 180. Sono ritoccate assai queste di figura. No, è proprio a posizione che ti è naturale, scusa. Ma come ti organizzi? A chi le dai? E me metti in giro, no? Vanno da sole. La fotografia è un veicolo d'orgasmo, chi la vede devo conoscere. Delia? Che ora abbiamo fatta? 20 minuti! Basta che me ne rischi il viso, poi sto a posto. A voglia prima che te via, c'hai l'occhio chiaro. Ma va. Che se credono che io fa prolzo l'ho preso così a quelli? Perché? È un sistema americano. Apposta muoiono tutti i giovani. Senti un po', che se fa regalare una pupa che fa cresima? È un braccialettino, una catenina o un oggetto personale. Ancora non vi sono venute le piaghe a voi? A noi no. Mamma mia, che state telefonate a casa mia. Gira, Sì? t'ho fatto fare il cambio dell'olio, eh? Hai telefonato a quello? No, non ci ho avuto tempo. Ecco, lo sapevo, manco per te, sai pensare. Dai, muoviti, telefona. Beh, dammi il numero, va. 23 31 56. 23 31 56. Ah, oh, se quello non ci sta, poi. Allo? Marcello Natali. Uè. Au revoir. Scusatemi se ho parlato francese. Che t'ha detto? Boh, non ho capito. Oh, scusatemi, ma devo andare a mamma. Ciao. Com'è che parla francese questo? L'hai imparato? È intelligente. Sì, se era solo per l'intelligenza pure cinese parlavo. Io vado, vi saluto. Ciao, Delia. Beh, si è fatto tardi. Mi devo andare a provare il macramè che mi sono comprata l'altro giorno. Che te lo fai chemisier? No, me lo so fatto ieri. Beh, qui sotto girano un film. Io vado a vedere perché mi piace. Voi che fate? Ci venite? No, noi stiamo ancora 3 minuti a piacere il sole. C'è Tardina? Sì, sì. Ciao Di. Ciao, non ti aspettavo, com'è? Per forza mi si sono rovinati tutti, guarda, mi stai vedere dice. Però devi aspettare, sai, perché adesso c'ho un po' da fare. Mi sono ritrovata libera. Che dici, famo gran salto, mi faccio cenere. Non so se ti sta bene, è un colore difficile. Sai una cosa, sempre mi butti giù. Oh, io ti consiglio, poi...
Quanto sta bene fratello tuo sul quadro. Ma di un po' e grazie, è un bel po' che non si vede. Qui ci sarebbe un conticino e... Senti, non ti dico di grazie, vero? Me ne ha fatta una, ti racconto i fatti, giù dica a te. L'amministratore del palazzo mio, vero, che già mi aveva attaccato al contatore al filone della luce, allora mi dava un ferretto per l'ascensore che non la pagavo. Dice, però se mi presenta quell'amica sua, Grazia. Io la racconto a lei dice, sì, senz'altro mi sta tanto simpatico. Allora combinò tutto che gliela portavo sull'ufficio, è vero, all'ultimo invece viene. Dica una scortesia gratuita. ma tu te vai a fidare, grazie, scusa. Ma mica era così, prima era tanto caruccia. Che mi conosce questa? Che te stava a dire, De Grazia. Laila, che mi fai il numero di casa mia, cocca? Sì, vado. Grazie. Mi devo levare una curiosità. Pronto? Chi parla? Pina Saraceni, chi è? Siccome che il telefono non è tuo, devi di Casanesti, no Saraceni, vero? Apposta non mi trovano e credono che ho cambiato. Beh, che c'è di nuovo? Sì, vengo più tardi. Ti saluto. A me mi sa che si approfitta pure che si fa chiamare per sé, capito? Tanto non mi piacciono ste cose. No, Ernesto, adesso no, mettilo in frigidaire. Bene, signora. Dunque, Delia, ho ripensato al nostro colloquio di domenica scorsa. Beh, in fondo tu mi hai detto pochissimo. Per esempio, non è venuto fuori quasi niente della tua infanzia. Beh, normale. Ma no, scusa, tu mi devi aiutare a fare sta inchiesta. Avrai avuto qualche brutale esperienza, no? Beh, mi piaceva spicciacassa, poi mi piaceva di leggere. Ah, ecco, questa è una cosa. Hai una piccola biblioteca? No, guardi, perché io i libri come che l'ho letti li butto perché il libro è un veicolo di polvere, rovina la pelle. Vede per esempio la pelle sua? È secca mangiata proprio. Che simpatica. Sai che gli posso dire una cosa che già ho detto a un'altra giornalista che tanto gli è piaciuta? Che le donne, specie del tipo mio, meglio che ci innamoriamo noi piuttosto che le altre si innamorino di noi. Perché se si innamorano loro non te ne liberi più finché gli passa. Invece se ci innamoriamo noi, come che c'è passata, siamo liberi un'altra volta. Certo, può essere giusto. Basta non avere il peso di una qualsiasi educazione. Allora per te è importante essere libera. Beh, che gli posso dire? Senti, dimmi qualche cosa delle tue abitudini. Per esempio, chi ti fa questi vestitini? Beh, dipende, per tagliare mi serve un boutique. Qua proprio Roma. Non c'è casse e sbagliasse. Sì, perché? Non ti piace Roma? Ma da dove vieni, Delia? Da un paese? No, io da un paese no. La famiglia mia sì era di Abruzzo. Io invece sono nata proprio a Roma. Solo che, gli dico la verità, sono nata in un posto bruttissimo. È una confidenza che faccio a lei che tante volte non dovesse uscire sul giornale. Magari di qua si vede. Tante volte le amiche mie dicono dammi un po' a vedere dove che sono nata, si divertono. Io invece, non ci posso tornare in quel posto. È un quartiere così miserabile che è stato trascurato persino dalla bonifica di Roma. Non c'è sta ascensori, doppi servizi non se ne parla. Tanto per di fanno ancora tutto a bagnarola. E poi sai che non mi fa piacere di pensare che mamma mia era portiera. Insomma, mica per la cosa così che era portiera, ma perché lì i padroni di casa erano proprio scortesi. Una cosa terribile proprio. E poi sai, c'è stata una cosa che magari lei interessa di sapere, no? Beh, il padrone di casa, che era un barone, proprio una persona a modo suo disintissima, però era, insomma, è stato lui che tutto sommato, che io posso dire, per me è stata la croce della vita mia. Che siccome che andavo su a fare le cose di casa, insomma, una cosa quell'altra, ci siamo intese. Fatto sta che un bel giorno sto vecchio fece. Allora mica mi è rimasto, come che dicono, lo shock, mi è restato antipatico. Ora giù c'è sta una portieraccia, mi hanno detto che mi ha ridotto quel posto proprio come che si meritava, bacarozzi, gatti, cocci. Invece dove che sto io è un posto che è un sogno. Io guardi, quando che è stato il momento che mi sono detta mi devo da comprare una casetta mia, ho detto guarda, faccio uno sforzo, qualsiasi cosa, ma voglio andare nel quartiere meglio di Roma. È un palazzo che è un sogno. Nel cortile c'è una fontana che pare, l'ingegnere ha detto che è una libellula. Sa certi colori che non si sa come che gli sono venuti in mente tanto che sono belli. Tutto intorno non c'è una cosa che è brutta. Il cancello mio è tutto in ferro battuto, lavoro preziosissimo, proprio con due ragni che sembrano vivi. E poi c'è un portierato, signora mia,
Vedesse il portiere mio, c'è una tastiera che tante volte gli dico, ma che suona al piano lei? Mi fa tanto ridere. Eppure è abitato bene, sa, ci sono certe ragazze che paiono principessine, che sono studentesse, che so. È un ambiente elegante che quando che uno esce fa piacere all'occhio di vedere. Sai che è che sta in un ambiente così si piglia un pochino l'abitudine dei ricchi. Un'amica mia che sta lì per dirne una non può uscire di casa senza che c'è la radio. C'è un transistor che ha fatto comprare un'altra amica mia e che è proprio giapponese, me lo so fatto pure io. Quest'estate quando andava al mare, sa, lei ce va mai a Ostia? No, perché mica si deve andare in quelle capanne, quelle catapecchie dove che ci vanno quelli che si fanno i fatti loro. Io vado proprio al centro, dove che ci sono certi stabilimenti tutti cementiti, una cosa favolosa. A parte che sono bellissimi, poi non c'è in contatto con la sabbia, quelle cose sporche. E allora lì pare brutto entrare senza radio, capito? Se passate miserabili. Sai che mi ha preso un altro vizio? Quando che sono libera, che c'è un amico fidato, una cosa così, se ne andiamo a mangiare all'euro. E poi certi palazzi. Come che fossero, che io posso dire, rudero però tirato al fine. Insomma, non è moderno, vero lì è antico. Però è quell'antico moderno che è la bellezza di Roma. Insomma, a me Roma mi piace proprio tanto. Sono i romani che io non me ci trovo. Tante volte penso che non so adatta per i romani. Boh. Che dice, devo tornare? No, ho saputo abbastanza. Non so, se hai qualche amica da mandarmi? No, è meglio di no. Sono ignoranti quelle. Liscio? No, dammi un po' di senso. Ma è stato Carlo che voleva, io no, capirai? Non so, non è che mi importa, dai. Non ci avrete mica paura. Mangiamo solo spaghetti. Quanto sono scoccianti, domenica fammi una stazione. Ciao. Ecco qua. No, quello non mi piace. Sì, dai, facciamo quello. Saranno 100.000 candele, io dico. 1000. Almeno 50.000. 2000. 10.000. 5000. Andiamo. Sto ballando il ciaccia. Sono alla porta, poi ti telefono. Ciao. Ci sta papà? Sì. Sa dire che ore sono? Guardi, come che io dico sbaglio. No. Che stai in palestra? Botteri, scusami, che c'è tua moglie? Sì, sta a fare una parafina. Aspettami da là, che c'ho da fare un momento con la principessa. Da un minuto solo. Non vedi che sta a faticare, principessa? Che ti serve? Tanto mi serve un vaso di crema, che c'è ancora prodotti Arlen de Torino? Sì, sono rappresentante. Allora mi serve un vaso di nutriente. Beh, mo trovate più subito. Mamma mia, che caldo qua dentro. Qui si deve sudare. Sì, ma poi andare fuori. Perché non si leva il cappotto? Beh, non posso, siccome che mi sono messa questa che mi fa abito, allora sto in sottoveste, capito? Che forza c'ha questa. La principessa ha sempre fatto ginnastica anche a Parigi. Che francese è principessa? D'adozione. Io sono tedesca, mio papà è inglese, mia mamma è spagnola, mio marito italiano, sì, l'ultimo. Ho vissuto sì 20 anni a Parigi. Adoro. Guarda la combinazione, c'è un fratello che sta a Parigi. Adesso la ginnastica. La ginnastica meglio di tutte le creme, questo l'ho imparato a Parigi. E allora dice non la devo mettere la crema io? Ma naturalmente, lei sì. Lei ha la sua metoda italiana. Qui la donna pensa solo a aggiustare quello che ha sciupato, non può prevenire. Ha visto. Ma forse non è errore, visto che la donna italiana piace tanto in estero, perché è bruna, she's sensorial. Dio sei pourquoi. Senta, dice che piace pure a Parigi. Oh, enormemente. Tutte le donne poi hanno la loro chance, fortuna in Parigi, di tutto il mondo, di tutti i paesi e di tutte le età.
Parigi è il paradiso femminile, diceva mia mamma. Anche mio marito italiano ho trovato in Parigi. Beh, questo pare uno scherzo. Ma no. Excusez-moi, princesse, ho da spiccia questa. Ecco del vaso. Hai bisogno d'altro? Sì, è ben negozio che sta sotto di casa mia che un'amica mia ci si era fissata. E l'amministratore ha detto che rimbarola pure te. Sì, l'ho visto. Era conveniente, ma non mi piaceva la zona. Ah, visto. Allora gli sta a far ricatta, amica mia. Massaggio Botteri? Ti saluto, da fare il massaggio alla principessa. Mi scusi, principessa, che manca da molto da Parigi. Ah, purtroppo 2 anni, ma nulla è cambiato. Mamma mia, che sudata! Ho visto mai dovessi fare ricaduta l'anno scorso. 37, non è febbre. Per me sì, sto depressa del mio. Già le sono scesi tutti i capelli. Beh, che vuoi, è l'umido, tanto mi rifaccio del colore mio. Quale sarà sto colore tuo? Bruno, no? Si capisce dal carattere da tutto che è sensuale. Allora, sta cosa dei Botteri che si doveva pigliare lui il negozio era tutta una finta, solo per alzare il prezzo. Beh, si capisce. Perché non ti decidi te? Per me è un affare. No, io non posso. Non mi sento bene di niente. Ti ho fatto mai vedere fotografie di mio fratello? La solita, sì, l'ho vista. Beh, post esaurimento. Mi pare presto, però. Ma che c'entra? Viene a tutte le età. Piuttosto ti faceva bene uno spostamento d'aria. Non posso muovere per via di papà che ha chiesto di vedermi. E capirai, stava alla Betone quando si è rotto il femore e manco ti sei mossa. Un vecchio che te può parlare vuol dire che muore. Ah, beh, allora. Freddo, cocca. Era caldo prima. Tu dici che in viaggio mi farebbe bene? Certo. Vedi, io l'estate mi muovo sempre. Se non c'ho l'occasione, io me la trovo. Ti serve ancora il termometro? Non in caso te busso. E questo dove lo metto? Beh, in cucina. Eppure so più di 37. Non mi sento bene. Mo che viene il dottore, mi faccio bussare. Questa già l'ho imparata. Che cosa? La ricevuta, questo è pagato. Pagato. C'è da pagare il dentista. Ci ha detti. C'è da essere ricevuta da 3 mesi. Io quasi gli telefono. Ho provato a telefonare, forse lo trovo. Mi pare a cosa meglio. Mamma mia, è fredda che fa. Una cosa. Sa perché devono spegnere. Ancora fa così freddo. È così che si pieni i malanni poi. È una cosa terribile. Quando è bella sta coperta, mi piace. Che sarà il 110. Pronto, signorina, guarda, in caso che uno volesse chiamare Parigi. Chiamare il 15? Mamma mia, che nervi che c'è, una cosa terribile. Che ha detto 15? Che il 15? Scusi, signorina, guardi, io vorrei chiamare Parigi. A numero, certo, mi scusi tanto che... Posta un momento che guarda... Un momento. Dunque... Diderot 45 67. Dunque, D come io posso dire come Delia. Ah, con il nome di città lo vuole. Allora D come beh, signorina, in caso richiamo, ecco. Grazie. D come Torino Celatti. Boh. Ma se pure non lo trovo ora, posta pure. Meglio tu riga. Erano 300, erano giovani e forti. Mamma mia, Arcangelo, ancora non ho imparata. Andavo un mattino a spigolare quando vidi una barca in mezzo al mare. Era una barca che andava a vapore e viaggiava la... Che vuole? Che stai, fai i compiti? Sì. C'è sta mamma? No. Vieni qua che ti aiuto. C'ho bisogno. Ti do a Marzala. Vengo. Dunque, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
9, 10, 11, 12, 13, fa 14. Una bella collezione. Allora, Marzana... Io do un biscottino, va. Permesso? So qua. Ah, bravo. Mettete a sede. Vabbè. In caso che vuoi scrivere a tuo fratello, come gli dici? Caro fratello. Mamma mia, è una cosa un po' più carina. Ma mica lo devo fare questo. Ma te lo sto io di farlo, no? Via quaderno e penna. Che tema? Il tema è fratello lontano, c'ho tanta voglia di vederlo. Ti fa bene per la mano e pure per la vita. Non so perché a scuola non si insegna a scrivere lettere. Ti do la marsala, eh? Guarda che il biscottino te lo metto qua. Perché, caro fratello, non vedo l'ora che torni a Roma? Perché mio fratello sta in collegio. Ma metti che sei te che vuoi dire di andare a trovarlo? No, non può ricevere visite. Ma che stai a pensare al collegio adesso? Metti che ti posso dire che sta in villeggiatura. Ci starei anch'io. Ah, io metti che sta all'estero. Papà, noi non ci manno all'estero. E perché poi? Che ne so, papà c'ha sempre ragione. Ah, andiamo bene. Andiamo via con me, va. Devo riportare a casa un sacco di roba che ho prestato. E perché? Perché ogni cosa prestata è persa. Buongiorno, signorina Delia. Addio, cocca. Non vedo, quella si è cambiato ancora il colore dei capelli. Guarda Delia quanta roba, ma chi pagherà per il povero Antonio che si è senza schei? Io non ti capisco a te. Chi aiuterà il povero Antonio? Dico se vogliamo parlare subito. Titi Galagrana, ti sei milionaria, lo so, hai i soldi nascosti nel materasso, ti. Vabbè, parlando? Sì, parla, sì. Prima cosa mi dovresti dire se quello che ti chiedo me lo puoi fare perché è una cosa privatissima e pure importante. Sì, Carla, parla, mi ti ascolto, cara, parla, sì, cara. No, niente, mi dovresti andare in questura come che mi volessi assumere e che ti servissero informazioni mie. Un momento, cara, andiamo piano con la questura, vero? Vediamo. Per cosa ti servono le informazioni? È una curiosità che mi serve pure. Siccome che se prevede un cambiamento, dovresti domandare se non c'hanno niente da dire sul conto mio. Oh, sì, se sei incensurato, insomma. Ti serve qualche certificato? Beh, sì, mi serve. Oh, bene. E quale onorario riceverà il povero Antonio per questa pratica? 3.000 lire e te pago il conto. Oh, beh, non, cara, allora siamo d'accordo. Perché nella vita quello che conta è mangiare, bevere, fumare e... Dico, lasciami lo scontrino se devo pagare, no? Ah sì, cara, ti ha ragione, lo scontrino, se no come ti fa a pagare? Eccolo qua. Scusa, eccolo qua. Allora stasera se vediamo da Elvira in trattoria, per mangiare sul serio e per festeggiare l'avvenimento, guarda. Guarda. 10. Un coro di angeli. Ciao, Delia. Te saluto, mi sei rubata pure a servietta. C'è una golosità che è una cosa fantastica. Signora, quanto pago? Me lo poteva avvisare prima che veniva. Guarda che se si prestano oggetto a un'amica non ci si sogna di volerlo indietro da un momento all'altro, chiaro? Ancora non mi è passata la bronchite. E beh, signora, siccome quando non sto su piazza non la tengo prestata volentieri la roba, se prevede uno spostamento rivoglio l'inalatore mio, ecco. È che l'avevo dato ieri a una corista dell'opera. Ah, io speriamo sia imbostato, fammi Sofia sulla cannetta. Che vuoi che ci sia sulla cannetta? Tante volte si ossida. Paolo? Che rivuoi pure quei soldi? Mettilo nella valigia, fa attenzione che è roba delicata. Oggi posso 3.000 lire. Puoi aspettare? Sì, va bene, incassa le altre 3 le dappine, arrivederla. Arrivederci, Delia. C'è sta Perugini? Non c'è sta, è uscita. Ha lasciato niente per Nesti? Aspetti. Mamma mia, questa roba che c'ho in giro a ritirare. È una passione. Non ne posso più. Ma devo tirare a casa quella affittata, sì che c'ho tutto tappeti e posate, pio domani perché proprio non ce la faccio più. C'ho i piedi e non li reggo. Mamma mia. La Perugini ha dovuto uscire, questa gliela ridai, per ferro da stiro e quei 2.000 lire. Beh, avevo detto che meno di 4 non potevo, vedi un po'. Quando te vai a rivendere una cosa tua pare che è roba rubata. Paolo, tiè, mettila nella valigia. Via che ti offro un caffè, va.
Oh, Delia, cara, ma che bella che ti sei. Ti sei proprio bella, cara. Ma che bella. Beh, che t'hanno detto? La cotoletta alla milanese la era ottima, il riso un po' duretto ma buon e il vin pose straordinario, proprio come Dio comanda. Cara, se ti vuol pagare, forse se meglio così parliamo in pace. Elvira, il conto di questo è per me. Avevo capito, già provveduto. Dunque, cara, sono andato là, insomma, proprio per niente. Perché che t'hanno detto? Niente che ti possa assumere, ti potevi risparmiare tutte le tue paure. Ah, ti sei proprio una matta, una disgraziata, sei. Ma insomma, spiegami bene proprio che t'hanno detto. Dici non pesa nessuna ombra. No, gli dice che sei stupefatti che ho il coraggio di assumerti, ma di star quieto che non ti sei molesta, va ben questo se sa, se capisse. Poi dice che ti sei recuperabile, perché del resto non ti ha mai fatto del male a nessuno. Insomma, che ti può andare per il mondo a far. Domani dovessi chiedere che te posso di certificato De buona una condotta, cosa. te lo dà, sì, te lo dà lo stesso, perché ti sei una buona creatura, questa è la sacrosanta verità, e loro lo sanno, perché sanno sempre tutto, sempre. Insomma, bene. Delia? Bene. Vola. Sparisci, vai via che c'ho da parlare. Dunque, senti, Elvira ha parlato, tutto è fatto, capisce? Dove tu sai la solita riunione alle 5, precise. Elvira non manca. Elvi, ti sto aspettando. Eccomi pronto. Venite. Sarà meglio incominciare. Prima di ascoltare i desiderata della signorina Nesti, desidero aprire il consuntivo di questo trimestre ultimo scorso. Punto primo, il capitale ha raggiunto il 7,2% di interessi in più, soprattutto grazie ai prestiti concessi lo scorso anno, trimestre terzo. Punto secondo, ci viene fatta proposizione da parte del consocio Liberatori Nestore a favore della signora Maria Straboni di Acilia per un prestito di lire di 300.000 a mesi 4 con l'interesse del 22%. È persona fidata. Il marito si occupa di latticini e come garanzia ci lascia queste 12 lettere che la compromettono agli occhi del marito perché indirizzatole dallo studente Federici Carmine di Ancona. Se qualcuno desidera verificare... Oh, siamo gente fidata, Coccobello non serve. E allora passiamo al punto terzo, motivo di questa riunione straordinaria. Parli lei, signora Elvira. Ecco, questa cara amica Delia, simpatica figura, cara persona, che ha i fatti suoi per la testa, vorrebbe prelevare 300.000 lire per caso di bisogno non materiale ma importante. Sì, naturalmente, dato che lei ha portato qui molta cifra, sì, Elvira sa quello che dice, Delia vorrebbe prelevare senza compromettere la percentuale di interessi finora raggiunti. Dico bene? Io dico che si può fare, dite voi. Le nostre leggi sono conosciute da tutti i soci. Vi leggo l'articolo 4 dell'atto costitutivo. Qualora un socio intende ritirarsi prima della chiusura del bilancio annuale, perde gli interessi fino a quel momento accumulati. Io dico che si può discutere, dato che Delia ha messo più cifra di tutti noi. Oh, sia chiaro che questo lo facciamo di comune accordo, perché Delia, tu sei una delle più grosse cifre della società. Ma tu non devi spendere tutto, creatura bella, se no... Già, perché se tu non prelevi altro, puoi già permetterti di campare bene coi soli interessi. Che ognuno sa le sue, se l'ho fatto vuol dire che avevo le mie ragioni. Non è diffidenza, è usanza. Ehi, Bulerà, c'è un'inserzione per te.
Ciao, Delia. Ti saluto. Ehi, Delia, ma come siamo belle, che bel vestitino che abbiamo. Senti, mi serve la solita inserzione, solo un po' cambiata, all'inizio uguale, preciso, autentico. Dopo devi dire che sospendo per un periodo e mi congedo ringraziando. Ma che complicazione, e che farai in sto periodo? Senti, domenica mi sono preso lo sfizio di leggermi tutto massaggi, cure estetiche. C'è sta cinese, giapponese, indiana. Prima sono stata io mezzo orientale, adesso tutte esotiche sono diventate pure te. Prima erano bolognesina, romanina, piccola veneziana. Che guarda se ti piace. Orientale... Ah, ce lo metti? Sì, le solite 5 A, no? Orientale, segreta, riservata... Freschezza. Un momento, congedandosi temporaneamente avverte ringraziando clientela. Si capisce, no? Mi pare gentile oppure signorile? Tu ci hai avuto sempre molta linea, no? Ti è 3.500, però è caro. Dove vai? Te lo sto di attesa? Un pacchetto di sigarette che ti posso dire ogni 10 giorni. Poi qualsiasi cosa che c'ha bisogno, un'aspirina, un sale inglese, una visita ad un medico, te telefoni a sta persona che risponde di tutto. Sì, sta tranquilla. Ma tu non verrai qualche volta quassù? Beh, è difficile. Non so come fai a starci, te? Io ci sto bene. Sto qui da 2 anni, c'era buona. Magari c'è in commercio tuo. Papà, devi andare con la signorina. Ti piace di stare qua? No. Hai capito? Non mi dici niente? Ciao. Ti portagli la valigia, va? Andiamo su. Papà. Pina? Grazie, ti si rivede. Dove sei stata tutti questi giorni? Ci ho avuto da faffa. Ma lo sai che Delia se l'è presa per una stupidaggine, così, solo perché non sono andata a un appuntamento. Poi mia zia si è pure arrabbiata, mi dispiace, c'ha ragione Delia, è proprio un'antipatica. Per questo volevo parlare con lei, sai dove la posso trovare? Cara la mia Grazia, così all'improvviso. Chi ci pensava? Ne parlavo adesso con Antonio. Di cosa? Grazia mia, una cosa. L'altra sera siamo andate al cinema, era come sempre, normale, tranquilla, anzi di buonissimo umore. Per dirti, abbiamo visto Ponzio Pilato. Poi com'è, come non è. Ieri non sento un rumore, niente. Aspetto tutto il giorno, poi ho deciso di salire su per cercarla. La porta era sbarrata con tutte le serrature. Allora suono, busso, risuono. Senti niente te? Mi metto paura. Vado al ristorante, niente. Vado al negozio di Dina, tante volte si fosse cambiati i capelli. Niente. Torno a casa, vado alla porta e annuso. Mi era preso il dubbio del gas, invece no, niente. Allora scendo giù dalla portiera, sapesse lei qualcosa. Mi aveva lasciato una lettera. Quella naturalmente non si sognava di darmela. Beh, e allora? E qui la lettera, è la sua, di Delia. Dice che è partita per Parigi, che è andata dal fratello. Leggi tu, Antonio, tieni, tieni. Pare brutto che non accetto. Parigi, che è una città, come si sa, che datosi il riguardo particolare per la donna, anche nel lavoro mio possa avere una riuscita importante. Delia. A Parigi. Chissà che si è messa in testa quella. Ma no, non è una cosa seria, no. Cosa la sega messa in testa quella matta ad andare a Parigi? Ma che cosa ci va a fare? Sono idee da gente altolocata, da gente importante, no? Di una povera disgraziata come lei. A Parigi. Ma tu sei Claudio? Delia. Pesa? Beh. Ma che sei tinto? Sì. Ma che fossi... Sì.
Ando a saperlo. Salut Coco. Salut Claudio. Tu vois, c'est ma sœur. Ah, ta sœur. Ah, bien. Sto quartiere, lo vedi? Tutti italiani. Ah. Sì che già ho visto a metro. Chissà domani che vedo. Ma qui a Parigi ha voglia a vedere. T'ho sistemata qui, vedrai come stai bene. Perché te dove stai? A casa mia. Ma in casa di chi sto qui? Qui c'è sta una signora che è d'origine italiana. Ma vedrai come stai bene, come tra parenti. Poi spendi pure poco. Beh, mica è brutto. Caratteristico. Mi ci vorrà la lampadina che la pila la sera. Beh, questo che c'entra, pure a casa mia. Beh. Oh, la voilà! Delia, felice di conoscerti. Guarda, c'è il cuore pure volendo. Buongiorno, signora. Pierre, c'è Delia! Vieni, Delia, vieni! Oi. Pierre, c'è la sorella di Claudio! Pierre! Asciumucchi, c'est la sœur de Claudio! Questo è mio marito, Mademoiselle Delia! Pierre! Bene, scusi. Ma che cinese? Certo che non hai visti mai. Beh, per strada si incassa mai. Senti, io mo c'ho un po' da fame, ma tu stai tranquilla e ti cerco io, capito? Ma che ci sarà al Non telefono? preoccupare, cerco io. Signora, vengo. Vieni. Scusi, tanto. Vieni, Delia, qui come casa tua. Sì, ça c'est ta chambre. Grazie, signora, sento gentile. Che questa è la finestra? Se vedi i tetti di Parigi? Sì. Ma che murata? Sì. Non mi fa ridere sta cosa. Signora, scusi, ma il letto ho paura che batta la testa. È un po' basso per me. Oh, non è niente, guarda, si sposta. Ecco, voilà, così. ecco fatto. Si è persa un piede, però. Oh, un pied, c'est rien. D'abord les draps, le linge. Attends. Pierre, prends les draps pour le lit de Delia. Ecco il piede. Capito? Mamma mia, gli igienici. Guarda che roba. Magari è difetto mio che sono abituata in quella casa che è una bomboniera. Fammi chiudere bella vista qua. Magari qua ci metto una cosa. Tanto sistemazione provvisoria che deve essere. Mamma mia, basta, mi casca di notte questo. Ecco le lenzuolle. E chi è questo? Io sono Pierre, io parlo italiano. Ah, pure io. Mio padre è pedicure, può essere utile. E perché? A Parigi bisogna camminare tanto. Beh. Puoi scendere con me a gustare una brioche? Vieni. Magari devo fare qualche spisetta pure. Ha visto la cicciona corcinese? Ha combinato carino il fio. Fernand! Pierre, ça va? Ça va. Écoute, c'est la sœur de Claudio. Ah, la sœur de Claudio. Bonjour, mademoiselle. Par la boxe, hein? Vous voulez un beignet? Par la boxe, non? Oui, bien sûr. Sì, par la boxe, oui. Per te l'ho vista a Roma sarà 2 anni. Vous l'avez vu celui-là? C'est bon? On pourrait y aller? No. T'as Non, deux tant pis. places, non? È bien placé. Guarda, T'as questo sont mi bien placées, les serviva places. proprio. D'accord? Cosa. Tu sais, le noir, Sì, là, come je gli l'ai vu une posso fois, chiedere a mon vieux, qu'il est questo terrible, dentro? celui-là. Madame? C'est la sœur de Claudio. Ah, très bien, c'est la sœur de Claudio.
enchanté. Madame est italienne? Oh, très bien, très bien. Je vais prendre ça, c'est très bon, ça, très bon, vous savez, très bon. A c'era. Oh, ça aussi, c'est très bon. Premier choix, vous savez. Excellent, excellent, excellent. Sì, di come gli posso chiedere a questo del prezzo? Ça fait 3 francs. Oh, non, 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 rien du tout pour vous, rien du tout pour la sœur de Claudio. Ah, que vous êtes jolie, charmante. Ah bon, je viens tout de suite. Sì, che famo? Tu vai a casa, io devo andare. E dove sta la casa? La prima strada, a destra. Ah, buongiorno. Buongiorno. Et alors? Ça gauche, Les italiennes, moi j'aime bien ça. Ah non, tu préfères les Allemands. Moi je les aime toutes. Voilà. Buon appetito. Oh, che sei elegantissima, Delia. Bella chemisette italienne. Questo è francese, veramente. No, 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 francese, più bella chemisette italiana. Bella stoffa italiana. E Claudio non si è vista, ha detto è venuta. Lui relax. Sì, oggi riposo per Campagna, Claudio, non lavora, è campagna. andato a Grandeville. Fa sempre in campagna quando è in riposo. Tu mangi? Hai fame? Un Chiedi, pochetto. tu mangia. Pierre, prenditi per Delia, vite, vite. Claudio, campagna. Ecco. No, non importa. Sì. Disturba. Grazie. Ben poco. Un permesso. Non ho fame oggi. Ho sommeil, ho sonno. Les informations reçues ce matin faisaient état d'une certaine émotion teintée d'inquiétude. Elles ont quelque peu évolué au cours de la journée. Il n'empêche que l'inquiétude subsiste. On redoute que des éléments d'incontrôle Attends. pour se livrer sur leur adversaire politique à la
questa Parigi, mia casa qui. Ha visto? Un po' fuori. Naturellement, cette analyse pessimiste d'une situation dont tous les éléments ne sont pas encore parfaitement connus ne dépasse pas pour l'instant le stade des hypothèses. Il reste à souhaiter que ces craintes se révèlent injustifiées. Ce qu'il y a de certain, c'est que le succès Le final notizie de della Bella, sera. au moins dans un premier temps, ne fait plus de doute pour personne. Tu vois? Oui, merci, Madame Mesmer. C'est que cette situation, quelque La situazione politica è grave, elle sai. ne se dissipe pas rapidement, risque de gêner considérablement l'œuvre de pacification. Cette pacification est nécessaire au pays pour lutter efficacement contre l'aggravation du marasme économique, le chômage dû en grande partie au départ des Européens et aussi pour calmer le mécontentement des musulmans consécutif au sous-emploi. Alors, au revoir mes petits, à tout à l'heure. Che è la tua truppe? Toccarucci. Però mi figuravo diverse come genere, come vestito. Quando stai bene su sta foto, pensai che a me mi hai mandato questa che mamma mia, così piccina poi piena di estranei. Che c'è sta scritto dietro e mi hai capito. Mariage, matrimonio d'Albert, le mariage d'Albert. E che te ridi, manco so chi è Stalbè. È un amico mio, tanto un bravo ragazzo, sono stato come un padre per lui. Figurati, voleva fare il calciatore di professione, ma io l'ho fatto ragionare. Con l'eredità di uno zio gli ho fatto mettere su una lavanderia, adesso sta come un signore, ho fatto pure sposare. C'hanno un bambino tanto caruccio, mi chiama zio, sta Angioletto. Quando non lavoro sto sempre con loro, sempre per casa. Chissà come sarà contenta moglie. Chi Annette? Una figliolona. Une seconde, je viens tout de suite. Dodo, mais qu'est-ce que tu fais là, mon petit? Oh non, écoute. Allons, viens, mon petit. Viens, Dodo, sois sage. Tu sais bien que papa va se fâcher. Allons, viens. Ces enfants, quand ils ont quelque chose dans la tête, c'est pas croyable. Surtout lui, c'est épouvantable. Venez vite. Alors, Madame Blanche, asseyez-vous là. Albert est là, Anne est en face. Et te sentiamo qua, va? Non fa male va sto coso, non si riesce a guardare in faccia a nessuno, ti mettono sti cosi davanti. Quanto è bello, Cannello, che l'hai preso in Francia? Ma no, che non te lo ricordi? Era della povera mamma, non ci rinuncerei per tutto l'oro del mondo. On mange bien ici. C'est très, très bon marché. Che ha detto? No, niente di importante, quando è qualcosa di importante te lo spiego io, no? Se voi avete Delia robe che vanno a essere pulite, voi le portate da noi. Così vedete quando di lavoro. No, veramente in questo momento, non tanto. Beh, se capisce, il lavoro di tintoria va a stagione. Niente che marcia in questo momento in Francia. Per esempio, quanto avete cambiato la moneta in frontiera? Guardi, io non gli saprei dire perché ho portato pochissima. Tutto marcia male in Francia. Si fa lagna, sa? Questo da quando sei sposato sa fa solo la lagna. Dopotutto il negozio c'è, eh? Guarda a me, sarà che c'ho le mani bucate e non c'ho mai una lira. Che ci avrà le manine pulite, sto bimbo? Dodo, Belle, va zio. per de ta maman là-bas. Dodo, oggi il pranzo è per zia Delia e non per te. Ah sì, oggi è tutto tuo, eh? Pensi a tutto te, fai tutto te per tutti gli altri, eh? Permesso, un momento vado di là. Ma dove vai? Beh, dico. Ah, Dice che il pranzo mio questo, hai visto me, me lo fanno pagare. Meglio mi faccio trovare con la borsa vuota. Ma non è privato sto posto, scusi, sì, sto a parlare che non capiscono niente. No, capisco, sono italiano. Sai che quando si sta in viaggio, si sa dove metti i spicci tante volte. È proprio sicuro quella cassaforte? Scusi, lei chi sarebbe qua? Modestamente il pizzaiuolo. Stava a perdere tempo. L'avremo come cliente. Encore deux. Alors, Delia, ho sentito da tuo fratello che vuoi vedere tutta Parigi. Oh oui, c'est très bien pour vous, madame. Alors, tu vas faire Paris le jour et Paris la nuit? Paris et ses environs. così in una settimana hai visto tutta Parigi e te ne ritorni a Roma. Chi ti ha detto che voglio tornare a Roma? Scusa, chi l'ha detto? Ma perché? Quanto vuoi restare? Pure per sempre. Ma fa che? E te che fai, scusa? Che discorsi che c'entra? Io lavoro. Io non posso lavorare?
Elle dit qu'elle veut rester à Paris. Oh, mais c'est trop difficile de vivre à Paris. Oh, mais il n'y a pas de travail. La vie est très dure ici. Vous savez, c'est très difficile de trouver du travail ici à Paris. Il faut absolument qu'elle retourne à Rome. Oh, j'en sais rien, mais je ne sais jamais. De la pure folie. Oh là là, non, Ah, le service? Oui? Si sbagliano pure qui le commesse. È proprio il genere. Senti, la Concorde. La Concorde. Oh! Andiamo bene. J'ai téléphoné hier après-midi, il m'a dit qu'il ne bougeait pas de la journée. Enfin, qu'est-ce que ça veut dire? Je ne pas déranger. Madame, la Concorde. La Concorde. La Concorde, vous voulez aller à la place de la Concorde? Mais c'est très facile, madame. Vous prenez l'avenue devant vous, la deuxième à votre gauche, vous trouvez la station de métro. Vous prenez la direction Dauphine. Vous changez à Villiers, Havre-Martin et Franklin Roosevelt. Maintenant, vous avez une autre solution, c'est d'aller à la République. Vous prenez le boulevard qui est là, vous allez à la République directement et ensuite direct Concorde. Maintenant, il y a encore une autre solution, c'est de monter, prendre le 30 sur l'avenue. Ensuite, vous allez à l'Étoile, vous prenez le 73, le 73, vous descendez les Champs-Élysées, vous arrivez à la place de la Concorde. Proprio un taxi, guarda, meno male. Taxi! Eh bien, ne montez pas dans la voiture n'est pas libre. Alors, vous voyez bien, le drapeau est baissé, la voiture n'est pas libre, le taxi n'est pas libre, vous voyez pas? Vous ne voyez pas clair? Non, allez, sortez de là, allons, je vous en prie, allons. Oh, mais qu'est-ce que... Du balai, non, mais alors quoi, sans blague? Elles comprennent pas, non? Enfin, c'est facile à voir, on a la peau de saucisson dans les yeux. Regardez-moi, le drapeau est baissé, quand il est levé, il est libre, quand il est baissé, il n'est pas libre. Alors quoi, Schubert, je sais pas, c'est facile à comprendre. Oui, j'étais là. Mais non, tu n'étais pas là. Je t'ai attendu, j'attendais plutôt. Mais j'ai dit Mamma mia. là, il n'y a pas question d'hésiter. Se non fosse che parla francese, sta voce la conosco. Je te présente des personnes qui sont Ce soir, nous irons au bar. Tu mettras ta robe verte et surtout, tu ne regarderas pas les hommes. Si, tu as regardé. Madonna mia Tu as santissima regardé. del divino amore Marissa. Delia, che fai qua? Siamo fatte tutte internazionale esportazione. Aspettami, accompagna giù la marchesa e poi parliamo un po'. Qui est-ce? Une amie de Rome. La même branche? Che dice Marchesa? Se fai la vita. Je dois partir. Venez, ma petite, vous allez m'accompagner. Mamma mia, questa. L'ha lasciata che partiva per l'Egitto, ma la ritrova a Parigi. Oh, ces chiens qui m'embêtent tout le temps. Marquise. Alors, je t'attends ce soir, tu as compris? D'accord. Oh, les petits trésors! Oh, les petits enfants! Oh, Numereggia rossa a Parigi. E deve proprio cambiare tutti i prodotti. La pelle, che ne so. Ma quando sei arrivata? Hai visto questa signora che se n'è andata? È un'autorità. Se ti serve qualche cosa. Scusa, ignoranza, in che senso? È come la duchessa di Roma. Solo che le relazioni di questa sono di un'altra qualità. Lei, più che per l'interesse, va a simpatia. A me coccola. Che ti ha presentato qualcuno di grosso?
Mi facessi vivere pure io. Mi pazza una donnetta tanto a moda, ho visto mai avessi da piacere. Domani te la presento. Prendiamo appuntamento. E dove? A Piazza della Concordia. Ah, io a Concorde. Tu prendi il metro. Dove leggi Concorde, scendi e mi trovi. Alle 12:30. Alle 12:30. A Concorde. Alla Concordia. Piero, vedi? Hai capito il genere? Vado. Ciao, a domani. Ciao, Marissa. Delia! Carcine sì, no. Andiamo, ho fame. Com'è che si dice questa? Biciclette. Biciclette. Quello che mi hai detto ieri in cucina che era forchetta? No, fourchette. Forchetta e coltello. Ah no, couteau. Di, come si dice? Quello là in alto? Ciel. Ciel. E quella per terra verde? L'herbe. Ah, ciel, herbe. Insomma, come da noi, tranne che non si dice la finale, vabbè. Senti, è questo qua che c'è in mano, come si chiama? Questo come lo chiami? Mouchoir. Che? Mouchoir, choir. Mouchoir come soir. Ah, mouchoir, mouchoir, mouchoir. Beh, sì, 12 rosso, vabbè, poi mi arrangio. Delia! Delia! Aspetta, Delia! Che c'è? Mamma è caduta. Com'è stato? Io corro a chiamare un medico. Tu va da lei, è a casa sola. E se vengono i clienti di papà. Ma che è grave? È caduta. Ha un piede così. Ma io ho un appuntamento importante. Tu vai a casa, io torno subito. Hai capito? Se non mi fermava a cercare Concorde non mi pescava più questo. Sois sage, sois sage. Volontiers. Ça fait mal. Sono qua, sono sciumoghi. Voilà la Che ti è criminale. successo, ma fa? Il mio povero piede. Mica mi pare rotto. Sono scivolata sul pavimento. Perché hai dato tanta cera? Non dovevi mettere Io l'ho tanta data in cera. camera mia la cera, mancherebbe che sta dalla cera tutta la casa. Basta che non ce vai in camera mia. Io volevo mettere un po' d'ordine. Sì, addio. Sì, veramente. Ai, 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 ai. Da che sono arrivata sempre l'ho spicciata io a camera mia che è tenuta che è un amore. E per curiosità che ce vai? Che ora penso a mandare avanti la casa Accidenti. e aprire la porta ai clienti di Shumuke. Oh, io non posso camminare. Ecco Pier. Oh, la Dottore, pauvre. heureusement che vous êtes... Ma me ne avete in camera mia che mi hanno combinato. Ai maloppié. Ma guarda che scostumati! Ma insomma c'hanno una curiosità che è un difetto che non mi va giù proprio. Non Marisa chi ritrova più un'occasione simile. Accidenti a sti cinesi. Ma io dico quello che gli va a quella. Signora Mafalda, tanto per chiarire una cosa che proprio non può restare in sospeso. Une semaine de repos absolu. Delia, una settimana almeno, mamma deve stare a letto. Riposo completo. Vous ne pouvez pas savoir ce qui m'est arrivé. Je suis entrée dans la chambre de Dahlia et paf, j'ai glissé par terre. Te lo vuoi il caffè? Oh, grazie. No, io non lo Signora? prendo il caffè. Lo zucchero te lo metto qua, Ti piace Parigi? Beh, Cocca, quando che l'ho vista? Delia, non far aspettare i clienti di Shumuki. Va, Ça mi pare un caporale di giornata. Et qu'allez-vous faire maintenant pour vous soigner? Maman, je peux sortir avec Delia ce soir. Elle n'a encore rien vu à Paris. Je vais lui montrer un petit peu. Pourvu que tu rentres à minuit. Promis. Entre, entre. Bonjour. Mia madame. Giusto un goccetto è restato. Senti, dopo che hai finito il tuo lavoro, andiamo a mangiare qui vicino e poi ti porto in ville, a Parigi, a vedere uno spettacolo oppure a un tabaret. Beh, non importa, ormai vedo tutto insieme. No, è meglio distrarsi un po' la sera. Io ti porto. Beh, non so se qua, capito? No, ma Mafalda è contenta. Lei ha detto sì. Alle 8, sì? Beh, grazie. Sì, ciao. Ciao. Caruccia. Mi ricorda un po' Grazia, più fine.
Racconta a Delia la storia delle tue donne. La prima, chi è stata? Una balia. Mica gli potevo dare il latte in scatola. Ha 2 bambini molto bellissimi, Gennaro. E senza la mamma, poverini. Beh, che c'è da ridere. Aspetta. E poi dopo? Dopo mi sono innamorato di una bella bambinaia. Perché allora i bambini avevano uno 3 e l'altro 4 anni. E quell'inglese brutta? Judy. Brutta sì, ma molto utile. I bambini miei, grazie a lei, parlano inglese tutti e 2. Ma se è piena influenza si innamora del dottore. Infatti, durante il periodo delle malattie infantili mi innamorai di una bella infermiera. Per la verità fu lei che mi lasciò. Ora i bambini vanno a scuola, sono cresciuti e allora... E allora? E allora devo aspettare la sistemazione definitiva. E devo scegliere una donna che sia di loro gradimento perché hanno dei gusti un po' difficili. Infatti prima di scegliere una donna mi consiglio con loro. 1300. Gennaro! J'arrive. Se mi aspettate un momento io poi vi accompagno. Oh no, andiamo, non importa. Alors, ici vous avez 1300 francs. Là vous avez les autres, hein, de l'autre jour. Gli italiani quando che sono inferiori si pieno confidenza, che è una cosa fantastica. Prendiamo un tassì? Sì. Senti, però prima devo passare un minuto dal mio fidanzato. Che viene pure il fidanzato? No, mamma non vuole. Anzi, non dire a lei, perché lui non si è divorziato. Lui ha molto charme, è mezzo italiano. Molto bruno, chic, ha una bellissima casa. Per lui ho imparato l'italiano. Ah, che bello. Dì, ma io che faccio? T'aspetto? È meglio che tu non vieni, no? Perché lui Eros è tanto gentile che se tu vieni lui ti deve fare la festa e allora non si va più en ville. E dove t'aspetto? È là, sotto di casa, al numero 371. Che stai molto? No, 3 minuti. Vabbè, sai che faccio? Allora mi sento un disco qua al bar. Sì, aspetta, io vengo a cercarti. Salut. On se verra demain? Eh oui, je vous avais pas hier ce matin. Mais non, on sait rien à personne. Mais non, il y a une bagarre hier. Sta qua. Che è già finito con la pizzeria? È serata morta. Ma che appassionata di canzonette. Mi imparo un po' la lingua, no? Come fa? Beh, un'amica mia senti canzoni si è imparata 3 lingue. Una volta mette tutte parole una dietro l'altra e ha parlato spagnolo per mezz'ora. Salut, Bobo. Salut, Gennaro. Che c'è da ridere? Allora Pierro lo insegna bene. Ma chi gli ha detto che Pier mi insegna? In questa strada si conosce tutto. Sì, mica siamo a Frosinone. Quasi. Ma la sua amica Ivette dove l'ha messa? L'amica mia se ne è da un momento dal fidanzato. Ah, si è andato dal fidanzato, non ritorna più. Non è proprio vero perché ha detto torna subito. Mamma mia, già è passata mezz'ora, ma io vado a cercare quella. Non viene. Quella è innamorata pazza di Eros. Sono le ragazze d'oggi, lei lo sa. No, io non so niente, manco mi interessa l'argomento. Io preferisco le donne che hanno vissuto, perché l'esperienza dà tranquillità, specie alle donne. Beh, quello va a gusti. I suoi sono un po' strani, però. Senti, che si fa di bello a Roma la sera? Quello che si fa di giorno. Dicono che è la città dove si sta meglio al mondo, Andiamo bene. Io ci vorrei tornare. Com'è la vita, è cara? C'è la speranza di ingranare un affare, una cosa? Beh, dipende dal genere. Grazie tanto e buonanotte. Aspetti, se non vieni Vetto ti offro una cosa da bere. No, grazie, sono tanto stanca. Buonanotte. Buonanotte. Hai messo gli occhi su questa, Ma forse. Devo sistemare, Se piace ai bambini miei. Tanti auguri. Guarda sta disgraziata. C'è il silenzio che è una cosa incredibile. Ma che numero che avrà detto quella? Con sto buio c'ho pure paura. C'è un buio che manca il testaccio. Ah no, io c'ho paura. Io c'ho paura. Ma che casa? Ah, ma sta Parigi gira stai sempre allo stesso punto. Anche questa ne è venuta. Insomma, pure queste ragazze c'hanno una generazione che è una cosa che non si regge proprio. Ma abbiamo passato una bella serata. Mamma mia, che buio. Dove stiamo? Manco posso accendere la luce. Il cinesimo si sveglia, c'è un sonno, mi pare un pappagallo. Sì che questo è il tavolo. Qui c'è sta il corridoio. Ma domani sto all'hotel proprio al centro di Parigi, a Concorde vado. Accidenti a bicicletta, mi sono rotto un altro paio di calze qua. Poi ci stanno le valigie. Fammi contare i gradini. 1, 2, 3, 4. Siamo arrivati a stazione.
Buonasera. Beh, e che fai lì? Oh, niente. Ma te ne vuoi andare via? Va via. Sei chic, eh? Apposta l'ho fatte. E allora? E a box? Oh. Non va bene. La dame. Est-ce que vous vous appelez Delia? Sì, oui. Che voi siete una donna scocciante? Che obbligate les enfants ad alzarsi presto tutte le mattine e lavarsi con l'acqua fredda? Répondez franchement. Che dici? Allez, partez, partez, partez. Vous? E la Duchy che le fa male, eh? È il cattivo gusto di papà. Mademoiselle, Mi ricordo più che questa. vous allez à Paris? Sì. L'autobus dove? Ah, le métro, par là. No, metro mi porta male. Autobus. Autobus, par là. Ah. Je vous accompagne. Merci. Ce soir, ça irait tous les deux? Che? Comprends pas. No. Pierre m'a dit, tu comprends? Alors Stasera, ça va pas. Non, la va pas. 1000 franchi. No? Poco? Oh, io molto giovane. Va. Bah tant pis, j'en chercherai une autre. Y a pas que toi. Ma Allez, che salut. cretina. Ma che cretina. Mi vado a rovinare con mano mia con sti ragazzini senza una lira. Ferma! Laccia! Tu crois que tu m'as bien réveillé ce matin? Oh non, mais c'est pas vrai ce que je vois. C'est pas possible ce que je vois. On a tort de se coucher si tard. Elle habite pas le quartier tout de même. Ce doit être une martienne. Tu crois qu'elle parle? Je te parie qu'elle parle. Je te parie que non. Je te parie 10 sacs. T'es nul. Bonjour. Elle parle, j'ai gagné. Vous nous permettrez d'avoir l'honneur de vous être présenté. Io non capisce. Italiana. Italiana. Signora, posso avere il piacere di accompagnarla? Ah, grazie. Io vado a Parigi. À Paris, si. On l'emmène avec nous au château? Ils n'en reviendront pas. Elle doit faire beaucoup plus d'effet qu'une bouteille de champagne. Scusi, signora. Quanto è bello amico suo, pure gattina. C'est une chatte de famille. Avanti. Allô, messieurs, dames, je vous demande la bourse pour le 3e combat, poids moyen, qui oppose Pierre Chemouki contre Albert Palus. Allô. $8000 environ pour le 3e combat qui oppose Pierre Chemouki contre Albert Palus. Pierre Chemouki. Albert Palus. Prêt?
Albert Talus gagne le match par knockout au premier round. Sono disperata. Tu me comprends? Mais oui. È meglio che te lo dica. Per Pierre. Poi devo anche pensare che c'è mio marito in casa. Ma per carità, hai fatto benissimo con la confidenza che c'è tra noi. Delia è proprio una stupida. Non deve restare in casa. C'est pas sérieux. Pas sérieux? Non sapevi niente? Ma che? Una ragazza è venuta su tutto per conto suo, ribelle, poi? La farai partire subito. Subito, è tanto ostinata. La metterò in hotel. Come fanno queste? Stanno in hotel, no? Era mancino, io non sapevo. È il primo match che perdo. E ogni domenica la stessa cosa e poi a fame. La gioventù. Mosa. Vi saluto! Ma che vostro matto De Marco? Vi telefono magari? J'en ai pas. Sì, aspetta, guarda la borsetta. E che fiammiferi. Grazie, signora. Attenta gattina, matta pure lei. Au revoir. Ciao, Ciao! Ciao! Ciao Clan, ti dico che giornata, ciao Albe. Che ci avete finito il spettacolo, deve essere tardi assai. Hai capito, sono le 3. Insomma, mi sono conosciuta certa gente proprio qua da Parigi, non ti dico, signori, proprio, ma di tutto, no? Che qualche volta, santi, dica a casa, peccato umida. Mi perdono, mamma, se l'ho bevuto il suo bicchiere. Scusi, tanto distratta. Sì che stavano a una festa, figurata, come si fa anche da noi, capito, Cla? Solo che da noi famo solo Via Crucis. Invece, senti carino, stavano a fare come se fosse, dice, a festa del Re del Sole. Allora come che arrivo io, dice quell'amico mio Mark, dice, a questa che è italiana gli famo fa signora Maria Mancini. Tanto mi fa ridere. Mi fa ridere perché il nome da parrucchiera mia tettina. Allora io non ti dico che ho fatto. Amatta, con certe cose addosso. E messieurs, madame, roade qua, roade là, insomma si sono fatti certe risate perché quello proprio bisogna dirlo che so gente che hanno uno spirito che non c'hanno altro che loro. Pecata cucina. C'è un'intolleranza per salse che è una cosa fantastica. Vallone sta aspettando per chiudere, tutta per te se fa sta festa. Hai capito? Che un po' devo parlare? Che non si può parlare qua, scusa? Ma vuoi venire? Io poi vi racconto, voglia. Vous voyez d'ici comment ça s'est passé. Ils se sont bien foutus d'elle. Quand je pense à Claudio qui disait qu'elle était si maligne quand elle était petite. Ma dimmi un po', ma se può sapere che hai combinato con quel ragazzo, con Pierre? Che ho fatto? Non c'è mai fatta che c'è un diavolo per capello. Ma pure sto Piera chi lo deve raccontare ancora, scusa? A parte che non sai che mi ha fatto, mi è venuto in camera di notte, io giusto per delicatezza, però c'hanno una croce in casa con sto ragazzino, io dovresti pure dire. Ma c'è piano naturalmente perché quella è la mamma. Intanto quella la mamma non ce l'ho più a casa, va bene? Hai capito il dispiacere? Meglio così, io la roba tua l'ho presa e l'ho portata all'albergo. Ma che ti sei fidata a toccare roba mia? Ma non sai che roba mia devo toccare soltanto io, che so precisa che è una cosa... Chi lo deve lì ne mi ci è voluto per venire da Roma? Ma come ti sei permesso? Adele mi pare imbriaca, ma che ti sei messo in mente? Ma che vuoi conquistare tu qui? Con l'amicizia che c'ho? Sì, l'amicizia, tu qui c'è solo questo povero fratello da disonorare. Ma dico pure impunito, vero? Ma non lo sai che con la gente che ho conosciuto oggi basta che faccio un colpo di telefono, tac, ed è fatta. Vabbè, adesso accompagna all'albergo, poi domani ne parliamo. All'albergo semmai ci vado da sola perché da sta strada conosco pure i cantini. E già non saresti sempre la solita cavallona che stava sempre con i ragazzacci per strada. Sì, te stavi a casa pettinando e bambole. Sì, passò quel tempo, Enea. Mo ricordo della stanza dell'albergo numero 5. E fatti capire il numero 5. Che non so il francese adesso? Mo chiamo Marco e Marcello. Bisogna che gli telefono proprio. Dove sta il numero? Faccio sta il gettone. Il numero. Ho scritto su fiammiferi. Aspetta, dove stanno adesso? Fiammiferi. Fiammiferi. Dove stanno i fiammiferi? Li ho dati da cenne. Macchina. Ma ridanti? E pare che me la ridanti? Dove stanno? Che non mi ha ridati i fiammiferi? C'è stava scritto il numero sui fiammiferi, mannaggia a me.
Se basta fare i servizi a tutti. Quando ci stanno i fiammiferi? E so perso il numero di Marco Marcello Elisabetta. Ho scritto sulla bustina dei fiammiferi. Accidenti a me. So sempre fare i servizi. E so perso il numero di Marco Marcello Elisabetta. Mo' è come se non l'ho conosciuti mai. Se mi sono persi i numeri io non l'ho conosciuti mai. Dove stanno? Mi sono perso il numero di Marco Marcello Elisabetta. È come se non l'ho visti mai. Mannaggia, sempre fare servizi a tutti. Mi sono perso il numero di Marco Marcello Elisabetta. Come se non l'ho visti mai. Mi sono persa il numero di Marco Marcello Elisabetta come che non l'ho visti mai. Né Marco né Marcello né Elisabetta. Signorina Delia, mi scusi, io ci dovevo sempre chiedere una cosa. E siccome che io ho sempre questa idea di tornare in Italia per mettere su una cosa, un negozio, è vero, magari un ristorante possibilmente a Roma, perché mi dicono che oggi è la città dove si sta meglio al mondo. Già l'ho sentita sta idea sua. Pardon, io ho il difetto che mi ripeto spesso, ma siccome che ho avuto proprio una segnalazione da Roma stessa, è vero, della possibilità della cessione di un locale, sarebbe a via Capitano Augusto Bergoncini. Saprebbe... Mendo sta? Beh, sarebbe proprio nella zona centrale di Montemario. A metà Montemario? Sì che c'è sta Piazzale Numidio, dove che c'è sbocca via Iascini. Sì che la Alpini, Alterocchi, sarà una trasversa. E lei non si ricorda... Dopo via Iascini c'è sta Niro, le sue Battica, d'altra parte, no, c'è sta un piazzale d'altra parte. Alpini, che può essere? Non c'è sta un negozio in zona residenziale tanto è bella. Via Capitano Augusto Bergoncini. Guardi, posso scrivere un'amica mia, tante volte un'informazione. Mi farebbe proprio una cortesia perché, è vero, io... Anzi, sta amica mia ci aveva pure lei l'occasione di un negozio, una zona pure più bella. Ah, sì? Magari mi farebbe proprio... Ci terrei, che è una cosa che ci terrei proprio molto. Io magari lo domando alla signora Mafalda e... No, guardi, sto all'albergo. All'albergo in fondo a... Armance. Ah, all'albergo Armance. E allora magari mi faccio vivo io. No, guardi, quando che so qualche cosa io dico io. Vuole che l'accompagni? No, no, grazie. Buonanotte, signorina Delia. Che lo fate a fare? Allora, questa è la valigia da roba buona. Sì. Tintoria puro idem. Appena arriva a Roma sti ragazzini gli danno una ripulita. Come sono vestite queste creature, mi ci fa pensare.
Quello ancora non si vede, cominciamo bene. Queste magliette sono slisse, sono da buttare via. Ma questa educazione gliela devo imparare io. Ah, io mi tolgo i reni. André? Ah, ti sei scordata la cravatta? Ah, sentivo che mi mancava qualche cosa. Guarda, questi sono i biglietti del treno, Te li metto qua su. Dove li metti? Qua. Il biglietto si mette in borsa se no si perde. E vabbè, poi li metti dentro la borsa. Ma quanto è diffidente sta amica tua, sta Pina. Ancora un telegramma per ulteriore conferma. Mi è toccato ritelefonare a Roma. Capirei, un affare da niente. Il negozio è il negozio. A me mi conosce, ma a te? Beh, non bastava la garanzia tua, scusa. Io ho garantito, ma Pina, da come mi conosce, gli sembrerà di fanzogno. Senti, ma dove sta sto negozio? Vicino a casa tua? Io. Casa mia, 4 piloni della luce e chi del negozio. Vabbè, tanto è 24 mattina sto a Roma. Questa è Peppina. Vedi un po' se casca di domenica. No, di venerdì, perché? Ci andavo sempre a domenica a stazione. Ma questo è il facchino, va? Come per ridere domani sto a casa, no commento. Alors, et ces bagages Va falloir se dépêcher, c'est la grève. Il y a 1 heure pour aller à la gare. J'arrive. Encore un instant et je descends tout de suite, Merci. Bon, entendu. Dice che bisogna fare presto perché c'è lo sciopero e ci vuole un'ora per andare fino alla stazione. Andiamo bene. Delia, mettimi via sto cappotto, va? Mi dispiace quello te lo porti da te 2 manibus. Mais non, c'est pas comme ça. Monsieur, je te dis qu'on m'a appris comme ça, c'est pas idiot, quoi. Voilà, papa. Les bagages sont prêts. Merci, oui. Pas de quoi. Che gli farà male il treno a questi? Ce qu'elle a dit. Oh, ci parli bene alla signora, capito? E metti a posto tu. Grazie al cielo che c'è una filosofia che è una cosa fantastica. Soucis, les ombres de mon cœur, il me les gardera jusqu'à mon retour, quand mon cœur aura tout oublié, les désirs, les espoirs, les soucis, les ombres de mes nuits. Je t'embrasse, mon très cher Paris, je te jure que c'est bien toi mon seul ami. Dans tes grands bras de pierre, je te laisse les fleurs de ma vie. Cher Paris, il me suffit, mon vieux, d'un souffle pour te dire adieu.